Flashmob non pianificato, non amplificato. Mi chiamavo a tutti i giorni ancora un po'. Non ero mai completamente sveglia. Ero pesante, come un macinico, ma mai completamente sveglia. Ero sul lusso a bussare ad un sonno. Mai completamente sveglia. Mi aggrappavo ad ogni dettaglio. Mi vedevo benissimo, sulla mezza, ogni foglio. Provavo a prenderlo ed ecco, fu lo spadiglio. Non ero mai completamente sveglia. Non ero mai completamente addormentato. Il sonno cercava di prendermi la testa o almeno un dito. Non ero mai completamente addormentato. La mente si spegneva poco a poco, ad ogni fiato. Non ero mai completamente addormentato. Stavo solo, in un divano caldo e spadato. Mai completamente addormentato. Era una stanza enorme, che non avevo mai bene guardato. Era un bagaglio pieno, quello già vissuto. Ero fermo, con pensieri veloci e corpo rallentato. Non ero mai completamente addormentato. Non ero mai completamente sveglia. Ripetuta all'ossessione di un orologio rumoroso. Mi rammentava il tempo che passava. Mi ammercava della sveglia ormai vicina. Avrei dovuto dar retta a quella insonnia per vivere la mia vita prima della golle. Era tutto lì. Una stanzetta piena di cose in mio organismo. E immagini rapide e mobili, le esperienze di super. E poi si fuggono via. E così sia. E ancora nessun vero riuscire a dormire.